fa, lui resta qua in velocità, all'ombra di un largo soffio d'amore, che in là della luna ci deve essere per forza qualcosa, di fantastico o meno, l'importante è non smettere di cercare, scodinsola il riflesso dello spazio che fu, interessante sarebbe acciuffarlo, almeno per un motivo abbastanza plausibile, bandita e qualunque tipologia di compassione, l'acqua della vasca gli corge un tuffo, con l'apparente semplicità di una cosa da niente, invece è tutto un altro mondo, adesso, che tempo che fa, il cielo si estiracchia senza alcuna fretta, lui resta lì, totalmente immobile ormai, dietro uno schermo che una sindrome irreversibile non riesce ancora a spegnere.